Ue ue ue, bella tutti ragazzi, mi dispiace per questo video ma non si sente il mio audio quindi non sentirete i miei lutti epici mi dispiace veramente perché 20 minuti di video o insomma era tanto lungo il video cioè avevamo fatto una gara veramente, veramente bella e non si sente l'audio, io comunque vi metto i lutti che ci sono stati non miei, i miei erano tantissimi cioè io ve lo metterei anche senza l'audio perché il problema è l'audio, non si sente il mio audio io ve lo metterei anche senza l'audio così vedrete quanti lutti ho fatto però mi sembra brutto quindi vi lascio voi i lutti ragazzi vi lascio anche due pezzettini proprio piccolissimi delle mie canzoni perché le faccio io anch'io perché altro non ho mangiato niente io ho fatto sonottina grande E ragazzi vi aggiungo anche dei miei rutti super potenti O comunque dei rutti Ve li aggiungo anche in questo video Perché non ci sono i miei rutti E ci devono essere i miei rutti Perché i miei rutti ci sono i miei rutti Porca puttana Più è un phone ball No, mi ti devono essere i miei rutti E' un po' di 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 miei rutti Io vincerebbe Io vincerei L'ultimo rutto E' un po' di miei rutti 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 Ok Eravamo in competizione Io e lui E' arrivato Ragazzi Il mio amico Che in realtà era già lì Però in cominciata da ruttare Ha tirato dei ruti Veramente potenti E' stata una bella bella gara Ragazzi Io non saprei che ha vinto Perché comunque il mio audio Non si sente Ho dovuto tagliare tanto Perché era tanto lungo il video Ci ha aggiunto anche dei miei video Veramente belli Potenti E ecco Adesso tiriamo degli ultimi rutti E poi si va Gadeo E quindi ragazzi Ci vediamo in un prossimo video Per me è tutto E ragazzi ci vediamo in un prossimo video Spero che il video vi sia piaciuto E vi ricordo di lasciare un cazzo di like Iscrivetevi al canale Che siamo quasi ai mille Porca puttana Quasi ai mille ragazzi Dai Get down Dobbiamo arrivarci ai mille Ragazzi ci vediamo in un prossimo video Quindi bella